quindi parlavo delle nostre manifestazioni, parlavo di cantine aperte, parlavo di quanto si danno da fare i produttori, i nostri associati per promuovere il turismo del vino, e qui abbiamo l'azienda Bellanotte, che è un'azienda che ha lavorato molto, ha partecipato ai corsi di accoglienza da noi realizzati, e quindi diamo la parola a questa fantastica azienda. Buongiorno, tanto buon Vinitaly a tutti, visto che oggi è il primo giorno di Vinitaly. Quello che ci tengo a dire è proprio invitare un po' tutti a visitare la cantina, cioè vedere laddove il vino viene fatto, viene creato. Quello che tengo a dire, la gente deve veramente andare a controllare, a visitare, a toccare con mano quello che è il lavoro di tutti i giorni, quello che viene fatto in cantina. Oggi ormai si pensa alle cantine come dei luoghi storici, In realtà in cantina poi ci sono le persone che lavorano, e questa è la bellezza un po' di questo. E il Movimento Turismo del Vino, secondo me, in questi anni ha lavorato molto per avvicinare il turista, il bevitore finale poi alle cantine, cioè si è creato questo legame, questo rapporto. Quest'anno in occasione proprio di Cantine Aperte, il sabato di Cantine Aperte, noi inaugureremo la nostra nuova cantina, quindi sarà un'occasione ancora di più per legare con il pubblico esterno, insomma, col consumatore finale. Quello che abbiamo fatto da sempre, da quando siamo associati con voi, visto le mie origini, che poi sono toscane, ho sempre cercato di legare la mia terra d'origine, la Toscana, con il Friuli. Due splendide realtà, due cose che io amo moltissimo, e quindi ho sempre portato produttori di salumi, dal lardo di Colonnata al pane toscano, in occasione di Cantine Aperte, per degustare il prodotto toscano con il vino friulano e creare un legame che secondo me è fantastico. Devo dire che vanno bene anche i prodotti tipici, il San Daniele, il Montasio friulani. Sì, no, ma questo è un po' quello che fanno tutti. Io sono una piccola cantina e le mie origini non posso negarle.